Code e ritardi per i pendolari. Parte dunque nel caos la rivoluzione del traffico acqueo in Canal Grande, entrata in vigore oggi con l'orario invernale dei vaporetti. I sindacati chiedono di tornare al tavolo della trattativa con l'azienda, i veneziani sono esasperati. Intanto tra una settimana anche il trasporto privato annuncia la serrata. Il primo servizio allora. 4.000 aziende venete senza liquidità rischiano di chiudere entro la fine dell'anno perché non riescono a pagare le tasse. L'allarme di Fede Contribuenti, protagonista oggi di un sit-in nella sede veneziana di Equitalia per aiutare appunto un imprenditore in difficoltà. Guardate le immagini. Adesso ci fermiamo, ci sono le previsioni del tempo, a tra poco. E dopo i pesanti disagi di ieri, oggi orari rispettati per i vaporetti della CTV. Il Comune invita i turisti ad utilizzare soprattutto la linea 1 e entro giugno completati i lavori del raddoppio dei pontili, eliminando così appunto i pericolosi affollamenti degli imbarcaderi. Sentite. Adesso ci fermiamo pochi istanti per la pubblicità, tra poco in studio. Dunque andiamo subito, vi ricordiamo intanto che le notizie di Antena 3 News sono anche online, potete trovare tutte le ultime ore della giornata e gli aggiornamenti in tempo reale. Adesso ci fermiamo, no anzi diamo le previsioni del tempo e ci salutiamo qua. Vi ringrazio per l'attenzione e naturalmente il TG Venezia torna domani. Arrivederci. La tranquillità dell'autunno a Malgara Stua nel Parco delle Dolomiti da un pezzo è stata interrotta dalle esercitazioni di soccorso alpino che la Guardia di Finanza aveva appunto organizzato questa mattina a nord di Cortina. Vediamo le immagini. È un bellissimo voto. Adesso invece le previsioni del tempo. E con le previsioni del tempo si chiude anche il nostro telegiornale. Vi ricordo che l'appuntamento con l'informazione da Belluno torna domani, sempre alla stessa ora, sempre stessa emittente. Arrivederci. Ancora politica, preferisco i falchi alle colombe perché volano più in alto e vedono meglio le cose. Così ieri al nostro microfono si era espresso il deputato Giancarlo Galan a proposito della spaccatura all'interno del PDL, ma un partito che tenga insieme diverse correnti, secondo il senatore Maurizio Sacconi, è possibile. Sentiamo allora le sue parole. E adesso la cronaca è complessivamente di 9 arresti e quasi 20 kg di droga sequestrata fra marijuana e cocaina. Il bilancio di un'operazione antidroga portata a termine dal nucleo operativo radiomobile dei Carabinieri di Mestre, tutte straniere, le persone finite in manette, il resoconto. Firmato dal sindaco Orsoni, dal presidente del Consiglio di amministrazione della DNG, il protocollo d'intesa per la riqualificazione dell'area su cui sorgeva l'ospedale Umberto I. In centro a Mestre sorgeranno un parco, un grande albergo, una zona commerciale e edifici residenziali. L'intesa dovrà passare il voto del Consiglio Comunale. Sentiamo allora tutti i dettagli. Pesanti disagi dalla tarda mattinata per una fuga di gas a Marghera dovuta alla rottura di una tubazione. Questa non è l'unica notizia, ce ne sono altre dalla provincia anche. Sentite. Adesso ci fermiamo, una pausa per la pubblicità, tra poco. E ora con la cronaca ci spostiamo nel veneziano. Un intero arsenale di armi, mitra, fucili ed esplosivo è stato sequestrato dai carabinieri di Vicenza a Fieso d'Artico. 2 uomini sono stati arrestati, un incensurato definito assolutamente un insospettabile ed un ex aderente invece alla Mala del Brenta. Tutti i dettagli. Siamo alla politica con le primarie del Partito Democratico. È Matteo Renzi il vincitore delle consultazioni dei circoli democratici della regione con un netto vantaggio in 5 province su 7, unica eccezione Padova, dove invece si afferma con decisione Cooperlo. Guardate. E quello di oggi potrebbe essere stato l'ultimo giorno di lavoro per le maestranze della CC dopo le assemblee svolte dalle RSU. Nei prossimi giorni, se non arriveranno notizie confortanti sul pagamento degli arretrati, i lavoratori potrebbero anche entrare in sciopero. Sentiamo tutte le ultime novità. E ora la politica, il nuovo centrodestra comincia a prendere forma. I senatori veneti che hanno aderito da subito al nuovo gruppo senatoriale dell'Elfaniani nel weekend prossimo inizieranno ad incontrare simpatizzanti e sostenitori. Sentite. Dunque si fa sempre più concreto il rischio di un blocco totale degli autotrasportatori dal 9 al 13 dicembre. Il governo centrale non ha ancora risposto alle richieste della categoria, mentre invece l'intero settore sta pagando pesantemente il prezzo della crisi. Sentite i commenti. Assemblea delle guide alpine del Veneto oggi nel Palazzo della Magnifica Comunità Pieve di Cadore. Fra le questioni affrontate anche l'abusivismo in montagna. Sentite. E a proposito di tempo, anzi di maltempo, sentiamo le previsioni, che cosa ci dicono nei dettagli. Siamo alla fine del telegiornale, vi lasciamo però in compagnia delle previsioni del tempo. Grazie per l'attenzione e il TG torna domani, arrivederci.